Pasquale Matrone legge Disperdimi ovunque di Mariangela Costantino Disperdimi ovunque, vento della pietà In cima la collina lassù, verso i rilievi, al mare, al cielo Tra mura di case sperdute Sui rami vischiosi del gelso In un frammento di orizzonte Nell'attesa del sereno tramonto Tornerò da paesi lontani Con la pena più lieve Nelle tasche le pietre testimoni del passaggio Affama l'ora del ritorno La dimora non ha più pareti Il coro del silenzio mi contiene E i poeti amati fanno compagnia Tutto scorre Anche la nube riflessa al filo d'acqua Il tempo dà lo sguardo Questo lasciarsi vivere Nella discesa lenta Nella fiacca dolcezza del ricordo Anche la nube riflessa al filo d'acqua